La scuola grande di San Teodoro a Venezia, nel cuore pulsante di Venezia, ci porta un sogno. Già Venezia è una città da sogno, una città che chiama tutti i suoi turisti e gli artisti perché qui i sogni si possono anche realizzare e ci presenta il sogno. Una giovane che si è addormentata nel calore forse di questa estate passata così calda e è immersa in un sogno e fa sognare anche coloro che la stanno osservando. Per la bellezza delle sue forme, per la posa e veramente per questi rossi che la circondano, che suscitano amore ulteriormente, oltre a quello che già può suscitare una bella ragazza. Grazie a questo artista che ci offre quest'opera. Grazie a tutti.